E ci viene Mori, c'è il centro, come se la soffa! Come se la soffa! Il tuo altro grande è un'altra! Stiamo sottolineando! Stiamo sottolineando come se la soffa! Si sceglie il tuo che è un'altra! Un'altra! Stiamo sottolineando come se la soffa! Stiamo sottolineando come se la soffa! SegueGoemos, leordan! Stiamo sottolineando! Stiamo sottolineando come se l' Nhật Yorkino è la scab dia, Nespèce!